Buongiorno, sono Wino Alon. Oggi vi apparo in tutto il splendore della mia identità egiziana. Lo dico perché ho messo, non avendo più camicie, ho niente da mettere visto che sono confinato in un luogo dove sono venuto per 5 giorni, ci sono da quasi 2 mesi, perciò non avevo quasi niente per vestirmi. Sto cominciando a mettere fuori i vestiti estivi, anche se fa freddo oggi. E oggi, come vedrete, questo t-shirt con il mio nome, in ieroglifi egiziano, è particolarmente di circostanze. Vi chiedete come mai che sta delirando? Ma sì, ma questo è normale perché è il mio stato naturale di espressione. E allora, perciò, visto che siete qua, vi invito a delirare con me. E allora, giustamente, niente essendo a caso, tutto essendo un caso incredibile, ho messo questo t-shirt egiziano, ho guardato l'argomento di oggi e oggi si tratta di un viaggio in Egitto. Non pensate questo incredibile? Ah, io sì, eh? Allora, perciò se avevo dimenticato di tagliare il suono. Sì, vi ricordate che qualche giorno fa abbiamo fatto un giretto nel matrimonio in India e oggi il giretto sarà nella grande piramide di Egitto e vedremo e ci divertiremo perché in più di una bilocazione spaziale che consiste ad andare a mantenere la coscienza nel corpo fisico mentre ci spostiamo in un altro luogo di questo pianeta, nello stesso tempo aggiungeremo una bilocazione temporale, perché andremo nei momenti della grande civiltà egizia. Perciò sento l'eccitazione di questo viaggio dopo di tutti questi mesi di stare tranquillo, arrivare al suo culmine. Ma prima volevo dire alcune cosine. Sì, sembra che ciò che vi invito a fare, viaggiare nello spazio, nel tempo, nelle varie dimensioni, non ha un granché da fare con la situazione terrestre attuale, ma su questo punto può darsi che ho qualche diciamo, precisione da portare. Se volete, l'idea è che c'è un mare di gente che fa l'informatore, che attira l'attenzione su tale e tale parte dell'argomento, le cause, le conseguenze, i pericoli, ciò che ci sarebbe da fare, e un mare di gente fa questo. Il mio lavoro è diverso. Capite che il coronavirus ha un straordinario potere di contaminazione. Non è ciò che volevo dire, ma è straordinario che una cosa così più di invisibile non abbia questo potere. Ma se volete, l'idea del lavoro che vi propongo è che se un virus microscopico totalmente visibile ha un potere così straordinario, immaginate il potere di contaminazione dell'amore e della luce. Perciò in queste trasmissioni il lavoro è di usare l'amore e la luce per contaminare l'incontro collettivo e, diciamo,
come si può dire, neutralizzare la potenza del virus, sapendo a che punto l'amore e la luce hanno un potere infinitamente più grande di un piccolo virus tristissimo che si annoia tanto che va a divertirsi annoiandoci. Ma se volete, come l'abbiamo visto nelle altre diffusioni, l'amore e la luce hanno un'infinità di livelli. E allora tutto il lavoro che suggerisco e che propongo è di elevare il nostro livello di amore e di luce per poter partecipare a questa contracontaminazione, che non è una contaminazione che viene dal basso, ma che è una contaminazione che viene dall'alto, perché chiaramente la luce e l'amore sono i cimenti, i portatori, i pilastri di tutta la creazione. E allora noi facciamo scendere, proviamo, noi siamo, diciamo, dei conduttori della discesa di questa potenza di amore e di luce per, diciamo, realizzare un infuso sulla coscienza dell'umanità e permettere prima di elevare il livello vibratore generale, la coscienza e la consapevole generale dell'essere umano verso l'incredibilità di tutte le possibilità che si trovano dentro di lui. E perciò questo lavoro che propongo è assolutamente in armonia con la situazione vissuta su questo pianeta in questo momento. Voilà. Allora, spero di avervi convinto e chiaramente questo lavoro non è nuovo nell'umanità, il lavoro con la luce, con l'amore, chiaramente è sempre stato il fondamento di tutte le più grandi civiltà che sono apparse e si sono mantenute su questo pianeta, e chiaramente le civiltà che hanno questa caratteristica maggiore di essersi mantenute per più tempo l'hanno fatto perché sostenevano la loro civiltà attraverso non il controllo, la paura, la dominazione, ma attraverso giustamente la discesa dell'amore e della luce, il contatto permanente con le fonti di amore e di luce dell'universo. E si sa, perciò che ho scelto l'Egitto, anche perché la conosco benissimo, e se volete, per esempio, 10 anni fa hanno scoperto vicino alle piramidi di Gizeh le tombe dei lavoratori che hanno costruito le piramidi e che erano pagati e che per essere onorato della contribuzione che avevano fatto alla grandezza del loro paese, ricevevano prima dei soldi. Si è visto che lavoravano solo quando il Nilo era in crescita e che era tempo di vacanza, perciò partecipavano a questo lavoro. E infatti è stato veramente straordinario perché ha cambiato completamente l'idea che le piramidi sono state costruite da schiavi. Perciò oggi andremo a visitare
questo movimento, in questo monumento in bilocazione, che non solo è stato costruito con gente che collaborava a un progetto molto più ampio e che può darsi di quale avevano un'idea a questa epoca, è un progetto veramente di collegamento con le forze dell'universo più elevate affinché di proteggere il paese che era l'Egitto. Perciò andiamo. Allora, ti invito sempre, parlando dell'amore e della luce, di cominciare a collegarci con il tuo corpo fisico, con le cellule del tuo corpo fisico, i miliardi di cellule del tuo corpo fisico, e di consapevolizzare che più elevi il tuo livello di amore, più elevi il collegamento con le cellule del tuo corpo, l'armonizzazione con le cellule del tuo corpo, il dialogo con le cellule del tuo corpo, e più permetterai che le cellule del tuo corpo ascoltino le richieste che hai per loro e condividono le tue necessità di lavoro, perché più elevi la tua coscienza, più elevi il tuo livello di frequenza vibratoria e più elevi quello delle tue cellule, perciò siamo uno, come l'ho già detto tante volte. Noi esseri umani abbiamo per compito di unire l'unità con la molteplicità, e questo lavoro si fa attraverso le cellule del nostro corpo fisico. Voilà, perciò intensifichi questo amore con le cellule del tuo corpo fisico. Ringrazi le tue cellule del più profondo del tuo cuore per il servizio incondizionato che hanno per te. E amplifichi il livello di amore attraverso questo ringraziamento. Più apri il tuo cuore all'amore verso le tue cellule, più le tue cellule aprono il loro cuore e perciò il nucleo della cellula si apre e va a liberare tutte le qualità della creazione all'interno di te. Apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. Più amore, più amore, più amore. E adesso collegati con la fiamma dell'amore, la fiamma di vita eterna che origina
tutta la vita nella sua creazione, la visualizzi come vuoi, è una fiamma che è il centro di tutto, il centro di ogni cosa e il centro di te stesso. È la fonte di ogni forma di vita che contiene l'essenza di tutta la vita, e più ci colleghiamo all'essenza di tutta la vita, più permettiamo di fare mutare le forme di vita. Detto in un altro modo, più liberiamo questa potenza di luce che si trova nel nucleo delle nostre cellule, più permettiamo la trasformazione, la trasmutazione di tutte le forze divine condensate nelle forme, nel mondo dell'apparenza. Nel mondo del quantitativo. E il nostro lavoro è di unire, di rivelare il qualitativo che si trova nel quantitativo, e il qualitativo è come un gioiello protetto da un guscio, e il nostro lavoro è di rompere questo guscio per liberare il gioiello. E solo l'amore può realizzare questa liberazione, perché l'amore va a fissare la luce all'interno del guscio, e fino a quando l'amore va a ammorbidire il guscio, e a un certo momento il guscio sarà diventato così morbido che caderà e lascerà apparire la pietra nella sua preziosità, e saremo rivelati, ognuno di noi, alle potenzialità straordinarie che abbiamo dentro. Adesso convochi le tue cellule in assemblea generale. E le vai a invitare a fare con te un piccolo viaggio in Egitto, e adesso sarebbe bello di avere l'immagine della Grande Piramide Notate questo straordinario potere mentale che fa apparire la piramide subito. Perciò l'idea adesso sta insegnando alle tue cellule di essere la bilocazione, perciò di poter essere nello stesso luogo simultaneamente a
quello che occupa il tuo corpo fisico. Perciò metti completamente la tua coscienza nel tuo corpo fisico, sei qua, armonizzato, in questo stato di amore infinito per le tue cellule e anche di amore infinito per lo spazio all'interno di te. E puoi immaginare che, sentire che si formi intorno a te una sfera che va a riempire lo spazio in cui ti trovi perché è molto più facile di viaggiare attraverso il tuo veicolo sferico che gli egiziani chiamavano Merkaba, che attraverso esclusivamente la proiezione psichica. Inspiri la luce dorata della fiamma di vita eterna, inspiri la gioia che ti comunica questa fiamma di vita eterna che viene letteralmente illuminare ogni cellula del tuo corpo fisico e ogni cellula del veicolo di luce che vai a utilizzare per spostarti e perciò in questo veicolo di luce sferico adesso ti invito a prendere, sempre mantenendo la tua coscienza nel tuo corpo fisico, mandi una parte di te, e ci sono molti modi per fare quello, ma mandi attraverso questa Merkaba una parte di te che va a raggiungere il sito delle piramidi in Egitto e poi dall'alto guardare dalla tua poltrona, da dove sei seduto, le piramidi, osservare la bellezza architetturale, stai utilizzando la tua televisione interiore. E ti invito non solo a guardare con i tuoi occhi fisici, con i tuoi occhi, ma a sentire la potenza energetica che le piramidi ti comunicano e poi anche utilizzare la foto che si trova sul tuo schermo e la cosa straordinaria è che la parte di te che hai bloccata fino in Egitto, nelle piramidi, ti permette di ricevere nel tuo corpo fisico, che si trova dove sei in questi momenti confinati, ricevere l'energia, l'altissimo livello di vibrazione delle piramidi.
Così puoi sperimentare uno dei usi possibili della tua Merkabah. In questo caso lo usiamo per dei spostamenti spaziali. Perciò possiamo dire in questo caso spaziali e orizzontali perché viaggiamo su questo pianeta all'interno della stessa dimensione da quella in quale stiamo attuando da solito. E per il momento stai percependo l'energia delle piramidi mentre sei all'esteriore delle piramidi e perciò percepisci l'energia trinitaria delle tre piramidi. Anche bellissimo in questa foto di vedere il triangolo dell'ombra proiettata della piramide. Adesso ti invito a concentrarti di più sulla piramide di Cheops, la prima che vedi. E adesso ti inviterò a fare un viaggio all'interno di questa piramide e perciò cominciamo a prendere il tunnello discendente che hai davanti a te perché per gli egiziani sempre prima di salire uno deve scendere. Scendere dove? Nelle profondità di se stesso. Per fare che? Per consapevolizzare
assolutamente tutti i meccanismi del suo inconscio e consapevolizzare tutte le forze che sono in noi, che includono le forze scure, con lo fine di poter diventare capace di utilizzare queste forze oscure per proiettarci nella coscienza infinita della creazione, un po' come, e grazie a questa forza, questo liquido scuro che è il gasoil, il petrolio, che possiamo fare volare gli elicotteri, gli aerei, le navette spaziali. Perciò si tratta di percepire e imparare a utilizzare la potenza infinita di tutto ciò che si trova in noi e di sapere, di imparare a trasmutare tutte queste forze per usarle, perché vi ricordo che in ogni cosa che esiste c'è il potere e l'amore infinito della fiamma di vita eterna. Perciò questo potere, questa potenza e questo amore infinito della fiamma di vita eterna si trova anche nella più grande profondità di ciò che possiamo considerare come delle forze scure all'interno di noi, ma capisci che queste forze scure contengono giustamente la possibilità che hai di usarlo per elevare, attraverso l'elevazione dell'energia di queste forze, elevare il tuo proprio livello di coscienza, il tuo proprio livello di luce, il tuo proprio livello di amore. E perciò che uno scende in questo corridoio infinito verso nello stesso tempo la profondità di te stesso e nello stesso tempo la profondità della terra. Perciò ti invito a fare questo lavoro di discesa, ma là hai nella tua coscienza la torcia della luce della fiamma di vita infinita, perché con questa torcia puoi andare ovunque, sarai sempre protetto e questa torcia è quello che ti dà il potere di trasmutazione di tutte le forze oscure all'interno di te. Mi sembra che c'è un'altra foto mostrando questa discesa verso le profondità. Voilà, allora là stiamo arrivando nel fondo di questo corridoio estremamente profondo. E un momento bisogna toccare il fondo di questa discesa e come arrivare nel fondo della zona scura del nostro inconscio e arrivi qua con nelle mani la torcia della fiamma di vita eterna con quale
poi letteralmente illuminare questa fonte e adesso arriviamo con un'altra foto dove siamo arriviamo su una piattaforma, un corridoio piano e là possiamo cominciare l'ascensione verso le cime di noi stessi e là hai davanti a te il grande corridoio ascendente che ti va a portare fino alla stanza del re. Perciò questo è fotografiato dall'alto verso il basso, tu immagini che sei in basso e che cominci, dopo di questa discesa molto lunga, vai a cominciare la risalita verso le cime di te stesso, verso il tuo cuore, verso il centro della tua coscienza, che è nello stesso tempo il centro cellulare del tuo corpo, che ti mette in contatto con il centro stellare della coscienza divina. E perciò adesso sei letteralmente invitato a salire questo corridoio che il primo della discesa è bassissimo e indica il dovere di umiltà che ha l'uomo, perché l'umiltà è l'unico ingrediente che ti va a permettere di illuminare le zone le più profonde del tuo essere. Invece, nella salita che prosegue, hai un corridoio gigantissimo, elevatissimo, perché adesso puoi portare questa potenza delle radici del tuo essere verso l'alto e letteralmente permettere al gigante che sei di esprimersi e vedremo di esprimersi a tutti i livelli della realtà. Perciò che sei un gigante. L'uomo non può essere un gigante fisicamente e sulla terra, è un gigante esclusivamente quando realizza il suo collegamento con le forze dell'universo. E questo collegamento con le forze dell'universo si fa attraverso la fiamma, la luce della fiamma di vita eterna che manteniamo sempre accesa in questa ascensione e che manteniamo sempre accesa all'interno di noi per illuminare permanentemente l'integralità di tutte le cellule del nostro corpo fisico e della sfera che abbiamo intorno a noi, che è il nostro veicolo con quale siamo arrivati in questo corridoio. E perciò saliamo, saliamo, saliamo con il più grande dei rispetti, con l'affascino della straordinarietà di questo luogo, della solennità di questo luogo.
siamo in mezzo a miliardi di tonnellate di pietra. Siamo veramente nel cuore della materia. E esattamente come nella profondità di noi stessi ci sono le potenze più straordinarie che possiamo trovare nell'oscurità del nostro essere, nell'oscurità della materia, il Ierofante e i suoi discepoli sanno letteralmente andare a estrarre la potenza divina inclusa all'interno di questa, diciamo, prigione, fra virgolette, di materia. Perciò siamo nello stesso tempo adesso salendo all'interno della piramide, salendo all'interno della materia e salendo all'interno di noi stessi per fare l'ascensione di noi stessi, portando alla luce, diciamo, tutte le forze più profonde, più oscure che abbiamo dentro e che siamo venuti elevare, portare a un più alto livello di luce, portare a un più alto livello di coscienza, portare a un più alto livello di amore, e questo ci va a permettere di rivelarci alla nostra essenza eterna, l'unica realtà, è quello che veniva a fare il discepolo alla fine di queste lunghe iniziazioni in Egitto, e adesso in questo grande corridoio ti invito a aggiungere al viaggio spaziale il viaggio temporale. Perciò adesso, nello stesso tempo che sei tu in questo momento dell'evoluzione dell'umanità, sei anche tu 3700 anni fa. Durante il grande periodo dell'imperio egizio, intermediario, e poi anche risalire più indietro, e ti invito a risalire 5.000 anni fa, e a terminare questa ascensione con la coscienza dell'alunno che viene ricollegarci alla forza di vita eterna all'interno di questa piramide. E adesso stai lavorando con te stesso adesso, te stesso 3700 anni fa e te stesso 5000 anni fa.
ma è sempre te stesso, lavorando con questa fiamma di luce eterna, di vita immortale, di vita eterna. L'unica realtà che ti può portare ai più alti livelli di rivelazione di te stesso. E adesso arriviamo in un piccolo corridoio bassissimo, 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 che ci va a ricordare, prima di arrivare alla sala del re, che ci va a ricordare che per entrare nella stanza del re bisogna di ancora più di umiltà. Questa umiltà con quale abbiamo scesa il grande corridore discendente, adesso bisogna intensificarla. E che cos'è l'umiltà? Che ha tanti aspetti. Accettare di diventare il benefattore delle tue cellule, il re ben amato, il servitore delle tue cellule per il loro benessere, questo è il più grande livello di umiltà. Non sei più il re presuntuoso, il più grande re è quello che sa lavare i piedi dai discepoli. E noi lo facciamo con le nostre cellule, attraverso l'amore, attraverso il ringraziamento, attraverso il dialogo, attraverso l'invito ad accompagnarci, attraverso le spiegazioni. E adesso possiamo arrivare nella stanza del re. Dove abbiamo abbiamo un'idea, una visione della stanza del re, perciò immagini che 3700 anni fa e che 5000 anni fa stai arrivando qua e c'è un'altra foto dove questa sala è vuota, c'è un'altra foto dove c'è il sarcofago e adesso ti invito, arrivi in questa sala con veramente il rispetto più grande, più totale, più assoluto per questo silenzio infinito. Perché una delle funzioni della piramide è di permetterti di toccare il silenzio profondissimo che puoi trovare quando scendi nelle profondità di te stesso, perciò quando sei tuffato letteralmente nel cuore della materia, che il cuore della materia ti va a rivelare a te stesso, rivelandosi a tutti. E adesso ti invito a entrare nel sarcofago che possiamo vedere e ogni volta che vado tuffo nel sarcofago e rimango più possibile perché questo
è un centro di collegamento con le stelle. Perciò immagini che il tuo essere di 3700 anni fa e quello di 5000 anni fa si trovano in questo sarcofago e là l'ierofante ti va a guidare. E che cosa fa l'ierofante nella grande piramide? Ti fa letteralmente sigillare la potenza di tutto il lavoro che hai imparato per 10 a 20 anni negli altri templi dell'Egitto. E questo lavoro è di imparare definitivamente a utilizzare la tua Merkabah per realizzare il viaggio nei paesi detti paesi dei morti, ma che sono i paesi della vita eterna, che sono i paesi di frequenze vibratorie sempre più alte. E si tratta di insegnare l'espansione di coscienza di tutti i livelli possibili di Merkabah in questo momento per ricordarti delle tue memorie, di tutti i livelli di consapevolezza che esistono in tutta la creazione. Perciò vai a rivelare la memoria dell'unità nella molteplicità. Perciò adesso, in questo sarcofago, senti il silenzio talmente meraviglioso che puoi trovare all'interno della piramide, all'interno della materia eterna, e all'interno di te stesso, perché tutto è uno. Questo luogo non era per niente una tomba, non c'è mai stato scoperto nessun coperchio. È impossibile far entrare un coperchio nel piccolo corridoio che conduce alla camera. Questo luogo è il luogo dove uno impara a morire all'illusione della vita apparente per nascere all'unica realtà che è la vita eterna che anima
tutta la creazione fino alla sua particella più infinitesimale. E perciò che dopo un soggiorno di 3 giorni e 3 notti in questo sarcofago, uno ne usciva come un immortale, perché aveva risvegliata l'immortalità che si trova nel cuore della materia e l'immortalità che si trova nel cuore infinito dell'uomo e nel cuore infinito della sua materia fisica. E perciò, da questo punto della coscienza, da questo sarcofago, espandi, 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 dilati, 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 apri, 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 e proietti la tua coscienza sferica all'interno, la tua coscienza sferica adesso va integrare all'interno di sé tutta la piramide di Cheops. E adesso questa piramide si trova all'interno di te stesso. E stai così espandendo, usando la piramide, stai espandendo la tua coscienza, includendo la potenza della piramide all'interno della tua coscienza. E una delle potenzialità che si trovano nella piramide, ogni piramide che va a ricostituire la forma della piramide di Cheops e che a livello dove si trova la sala dove sei attualmente con il suo sarcofago, questo livello vibratorio è un livello di immortalità, dove la materia non putrifica. Questa sala permetta l'eternalizzazione della luce divina nella materia. E questo punto che stai toccando attraverso questo viaggio interiore adesso nella grande piramide. E perciò attivi la potenza della piramide all'interno del tuo corpo, all'interno della tua coscienza, all'interno di questa sfera, di questa Merkaba che hai allargato alla taglia della piramide e che ti permette di attivare la tua memoria di immortalità all'interno del tuo corpo fisico.
più amore, più amore, più amore, più luce, più luce, più luce, più vita, più vita, più vita, vita eterna. E capisci che attraverso il ricollegamento con questa vita eterna all'interno di te diventi un immortale. O svegli l'immortalità che da sempre si trova in te. E sia il tuo corpo di 5.000 anni fa, il tuo corpo di 3.700 anni fa, il tuo corpo di adesso ricevono la potenza infinita di questa energia di immortalità che va a cambiare letteralmente il tuo futuro. Perché quando uno illumina il suo passato, cambia letteralmente il suo futuro. E puoi vedere quest'immortalità proiettarsi davanti a te, sulla linea infinita del futuro, e adesso hai attivato l'immortalità in vari punti del tuo passato, in molti punti del tuo futuro, e adesso sei invitato a salutare con infinito rispetto, infinito amore questo luogo e nella tua sfera piramide attivata sei invitato a salutare le 3 piramidi nel tuo cammino di ritorno e a riportare sia la forza di vita eterna del tuo passato che quella del tuo futuro attivato fino al tuo corpo nel momento presente. E perciò fai questo viaggio indietro
E sei adesso nel tuo corpo fisico con intorno a te la Merkaba in quale la piramide di Cheops è iscritta e va a mantenere la tua memoria di mortalità attiva ogni volta che la chiamerai ti verrà in aiuto. Ricordati, mantenga sempre, sempre, sempre accesa all'interiore di te questa luce della fiamma di vita eterna, perché più la fai scendere nella tua coscienza, più espandi la tua coscienza e più la parte di te che è una con l'inconscio collettivo a contaminare l'insieme della coscienza dell'umanità. Siamo tutti uno e così ognuno di noi, facendo questo lavoro, partecipa all'elevazione del livello di coscienza globale e partecipa a letteralmente la rivelazione che è totalmente inutile avere paura di qualsiasi cosa, perché questa fiamma di vita eterna vigila all'interno di noi e più saremo in grado di farla brillare permanentemente e più contribuiremo a cambiare il mondo in quale siamo. Perciò di nuovo porti tutta la meravigliosa potenza vibratoria e forza di amore di questo viaggio all'interno del tuo corpo fisico e quando vuoi apri gli occhi. Ma questa è unicamente la prima cosa che si imparava durante questi 3 giorni e 3 notti all'interno del sarcofago.
Perciò ci ritroveremo nei prossimi tempi per tornare nelle piramidi e portare un po' più avanti questo lavoro. Spero che vi siete divertiti e vi do appuntamento chiaramente per prossima domenica. Tanto amore a tutti e la fiamma di amore della luce eterna, la fiamma di immortalità sempre accesa. Grazie.